Mani. Com'è pazzo il mio tempo, il tempo di una vita difficile da vivere, il sogno di un castello fatato dove io ne ero la regina. La realtà ti sveglia e tutto ti porta via. Le mani che prima toccavano altre mani, che accarezzavano i petali profumati del mio giardino, le mani che sopportavano le sofferenze altrui, le mani protese verso il mondo. Ora, ora sono prigioniere, una dentro l'altra, infilzate da un sanguinoso chiodo. Vorrei, vorrei, ma non posso, non posso più amore, non posso più sognare. Il mio sogno è stato abbattuto, spazzato lontano nel vento. Il mio mondo è stato distrutto da un turbine, in un radioso mattino di calma apparente.